Aria, aria di casa mia, aria di libertà, voglia, voglia della mia zia. Basin! Evelina! Fio il denavaca, te la passo a passarmi la voglia di cantar. Dai su, si buono, ragioniamo. C'è l'asta troia qua? Agata? Conosci Agata, Basin? Si, va beh, buonanotte. Fio il denavaca, mi te copo! Papà, lasciala stare, ti prego. Evelina, non stai misciarti, questa è la roba da uomini! Ma insomma, si può sapere cos'è che vuoi da me, Basin? Cosa vuoi da ti? Prima ti hai fatto i tuoi sporcassi comodi, ti hai messo la mia bottina in paese, e adesso te ve in giro con le altre a fare il Casanova, depravato! Ma quale depravato? Guarda che è stata proprio la tua bambina a farsi i suoi comodi. Prima mi ha trascinato nel fienile, si è tolta la camicetta, si è tolta la gonna, e io mi sono tolto la soddisfazione. Oio! Ti li fai male! E questo l'è solo l'aperitivo! Penso a te, sono già ubriaco! Ed oggi in poi, cerca di rigar dritto, le boi di me cojoni! Evelina, andemo!